Ciao a tutti, le chitarre cinesi. È da un po' di tempo che volevo fare un video dove andiamo ad analizzare assieme cos'è questa realtà, questa cosa. È una cosa che sta crescendo sempre di più. La produzione cinese diventa maggiore ogni anno e devo dire onestamente la qualità della produzione cinese aumenta di anno in anno e stanno arrivando a dei livelli assolutamente professionali. Ecco, questo è un video sicuramente non dedicato ai guitar snob, quelli che se non c'è una grande G o una grande F non toccano nemmeno una corda, ma è un video dedicato a chi non guarda molto a quello che c'è scritto sulla paletta, ma pretende comunque di avere uno strumento affidabile, buono e da un suono che abbia un suono professionale. E questo comunque è un preambolo per far capire anche che la qualità di queste chitarre cinesi è cresciuta a dismisura, soprattutto negli ultimi 2 o 3 anni. E questa idea mi è venuta guardando un video molto interessante e vi metto il link perché vi consiglio di andarvelo a vedere e forse cambierete idea su se siete per caso anche voi un po' snob riguardo alle chitarre cinesi. Allora, è un video del canale CGTN e vi metto il link, guardatelo, ma vi faccio anche vedere qualche fotogramma magari finché parliamo. Allora, in questo video si parla della città di Chang'e, che è nella provincia di Shandong. Ecco, qui vengono prodotte quasi 2 milioni di chitarre elettriche all'anno, e che è un terzo della produzione mondiale. Ecco, il video si concentra sui due leader di due marche strafamose che sono la Glary e la Earth, di cui ho un paio di chitarre e che mi trovo benissimo, ma dopo le vediamo. Allora, questo video fa capire che questa piccola città, neanche tanto piccola, ci sono un bel po' di abitanti, da una produzione prettamente agricola è passata praticamente tutta la città produce chitarre elettriche, acustiche, un po' di tutti i tipi e fanno chitarre di buona qualità. Adesso Glary sappiamo che sono chitarre che sono entry level in tutti i sensi, anche se anche loro negli ultimi 2 anni hanno fatto miglioramenti notevoli, però IRT come dico io, ma penso si dica così, fa delle chitarre veramente ottime. Ve ne prendo una che ce l'ho dietro di me. Questa chitarra è favolosa, ha il manico in acero tostato, tastiera in palissandro, tasti in acciaio con i bordi arrotondati, capotasto in osso, meccaniche molto buone, ponte molto buono, pick up Alnico 5, lo switch per fare replicare un po' quello che è le variazioni dei suoni che hanno anche le chitarre a Z della Ibanez, e 5 vie, un bel tremolo robusto, insomma corpo è in mogano tostato. È una chitarra che non lo so, costerebbe, se fosse prodotta da Fender, costerebbe minimo 2000 € e attualmente è anche in offerta, e c'è il link anche sotto di questa, è in offerta sulle 380-400 € ed è un prezzo assolutamente scandaloso per una chitarra di una tale qualità. La metto via, ma parlando anche di altre realtà, questa è la Musi che ho provato sul canale un mesetto fa circa, e anche questa è pazzesca. Meccaniche autobloccanti, manico in acero tostato, tasti in acciaio con i bordi arrotondati, pick up Alnico 5, ponte Wilkinson, corpo in pioppo, è veramente un chitarrone. 260 € costava, adesso non so se si trova ancora,
Ma per dire questo, dopo c'è la Donner che sta facendo anche Donner delle chitarre di buona qualità, ma metto via questa. Se vogliamo parlare di altre marche molto più blasonate e famose, parliamo di Epiphone. Epiphone, la sua produzione al 90% è in Cina, a Qingdao. Fender, le Squier vengono spesso fatte in Cina, quelle di gamma base, diciamo, mentre le Classic Vibe vengono fatte in Indonesia. E comunque tutta quella fascia Cina, Indonesia, Corea stanno facendo passi avanti, soprattutto Indonesia, che Indonesia dove appunto c'è la Cortec e ci sono altre aziende che fanno chitarre per Sire, per PRS e per Harley Benton. Harley Benton indonesiane sono chitarre favolose. Ecco, perché questa cosa io dico? Perché uno dice no, io non compro cinese perché sfruttano gli operai, pagano gli operai una pipa di tabacco, li fanno lavorare 15 ore al giorno, e questo non è assolutamente vero. Le aziende, penso adesso, vedendo alcune immagini che vi faccio vedere, sono automatizzate, sono moderne. Chiaro, ci sono anche aziende che hanno dei reparti semi artigianali dove fanno appunto i modelli più quotati, come la Earth fa dei modelli che costano 1500-2000 euro, e quelli vengono prodotti in laboratori, cioè come una specie di custom shop per Fender e Gibson. Però la produzione, diciamo, industriale viene fatta su dei capannoni dove ci sono delle linee moderne con delle macchine fresatrici moderne e via dicendo. E comunque coloro che sdegnano i cinesi e vogliono comprare Gibson sappiano che comprando una Gibson foraggiano anche la fabbrica cinese delle Epiphone, e chi vuole comprare una Fender foraggia anche le fabbriche cinesi delle Squier. Per cui non è che ci sia tanto da fare gli snob, e questi snob che parlano della manodopera cinese hanno il cellulare cinese, la televisione cinese, magari le scarpe Nike però prodotte in Cina, per cui ragazzi dire che io non compro cinese perché per un motivo etico, lascia il tempo che trova. Cioè, se tu non comprassi più nulla prodotto in Cina o nei paesi Corea e via dicendo, dovresti, non so, circolare nudo e abitare in una grotta. Ecco, perché ormai le macchine, tutto è prodotto in Cina, le scarpe, qualunque cosa. Ecco, per cui eh, c'è poco da fare. Queste chitarre cinesi, lo so, io continuerò a comprarle o a farmele mandare nel caso di Earth. A proposito, dovrebbe arrivarne un'altra a breve, restate sintonizzati. In ogni caso, ecco, chiudo qui perché non voglio fare un video scientificamente approfondito, ma se volete lo faccio, ho tutti i dati, tutto quanto, posso rispondere a chiunque, magari sui commenti scatenatevi in modo civile, ovviamente. Chiaramente lo so anch'io che in Cina la paga di un operaio cinese non è paragonabile a un operaio americano o italiano, sebbene ormai coi tempi che corrono ci stiamo avvicinando anche noi alle paghe cinesi, però vabbè, è un altro discorso. E niente, questo qui volevo dirvi: le chitarre cinesi per me sono attualmente un affare. È come quando si vanno a comprare le gomme per la macchina, le gomme coreane o cinesi costano metà e hanno pressappoco la stessa qualità. Dipende tutto da cosa volete voi, se badate al sodo o se volete avere la paletta con la solita scritta blasonata che vi fa sembrare più fighi ma non vi fa suonare meglio di sicuro. Una Earth come quella che vi ho fatto vedere è paragonabile, ma lo dico veramente senza nessun problema, ad una Fender da 1500 euro e costa 400 euro. Per cui ragazzi non si discute su questo, guai. No, scherzo, si può discutere su tutto in modo civile e tranquillo. Va bene.
Grazie ancora, ci vediamo presto.